Cioè, allora, io non so come posso dire. Cioè, non so quello che chiarisce. Cioè, veramente, ma giù, non so loro, veramente. Mm, se in un secondo tempo è schifoso, ma ripartenza dall'Atalanta, cioè, una cosa, mamma mia, schifoso. Vabbè, io vi saluto, bella a tutti ragazzi, bene, ritrovate in un nuovo video. Aspettateci mercato, batte, ma napoletano. Scusate per questi occhiali da sole, ma sono appena tornato a casa, quindi tra 5 minuti, tempo di registrare il video, che tra poco è poi finita la partita, 4 minuti di recupero, siamo al 91esimo, e devo riscendere un'altra volta, quindi devo ricambiare di nuovo, perché tengo questa maglietta da stamattina, quindi farvi capire. Cioè, allora, Napoli ha fatto un ottimo primo tempo, ok, non c'è da dire nulla. Il Napoli ha giocato un buon un primo tempo favoloso, ok? Poi il rigore, vogliamo parlare del rigore? Ok, il rigore là non c'era un tocco ma lieve, c'era ginocchio e ginocchio, il tocco era lieve, a boh, era lievissimo, quindi non c'era mai il rigore, oggi là possiamo dire tutto, ma non c'era mai il rigore. Okay? Prima di vedere il replay pure io avevo detto che era rigore, perché magari avevo visto quel pochino di fallo in più, avevo visto una piccola spinta, quindi però poi io, vedendo il replay di DAZN, ho visto che prima di tutto la spinta non c'era, ma c'era solo il tocco delle due ginocchia, che però giù veramente era live. Pallone però preso male. Poi giù, Mazzocchi sul primo gol che l'Atalanta ha segnato, ha fatto schifo. Cioè, in una partita abbiamo subito due gol di testa in una sola partita. Tra l'altro che il Napoli l'anno scorso in tutto l'anno ne aveva subito uno. Ora in 2 anni ne abbiamo subiti tre, tra cui due in una partita. Cioè, vai giù, una cosa del genere non l'ho mai vista. Ovviamente quando io dico colpo di testa, che il Napoli l'anno scorso ne ha subito uno e quest'anno due, in una partita intendo colpo di testa da calcio d'angolo. Cioè, vai giù, una cosa incredibile. Intanto si è fatto male giovane, cosa del genere. Poi vai giù, mo è entrato Lukaku, no vabbè, 6 minuti fa è entrato Lukaku per la precisione, siamo al 93esimo, e vai giù, non c'è niente da dire, c'è da dire solo che dal 45esimo in poi il Napoli ha fatto schifo, punto e basta, perché io seguo il Napoli dal 2018-2019, questa cosa l'ho ribadita anche a dei miei amici, io seguo il Napoli dal 2018-2019, non ho mai visto giocare un secondo tempo così brutto. Non l'ho mai visto dal Napoli. Napoli attacca, non ci riesce a far gol. Nesecchio bella palla. Cioè, oggi una cosa incredibile. Poi a Bucar Nesecchio ha fatto 2 o 3 parate molto belle. Tranne per quello che il Napoli ha fatto veramente delle belle parate. Finita oggi, è finita 94esimo e 10. È arrivata il tipice fischio, poi veramente oggi una lotta c'è, non so se avete sentito i telecronisti, ma c'è stata una lotta, c'è una lotta Champions veramente, veramente incredibile, ma giù. Almeno qua oggi una gioia, no? Una gioia ce la volete dare a noi napoletani? Già, una gioia! Che sta Juventus da un sacco di tempo, sono giusto 2 giorni che c'è il sole. Poi il pareggio con la Roma, la sconfitta ai rigori contro il Como, poi mo la sconfitta contro l'Atalanta, dove abbiamo, oh, mannaggia, ci ho voluto là. Vabbè, io vi saluto, ci vediamo in un prossimo video, grazie a tutti per la visione, vi ricordo di lasciare like e di iscrivervi al canale, in descrizione il gruppo WhatsApp. Questo video è stato fatto in collaborazione con il canale WhatsApp di World of Football e del mondo del calcio. Forza Napoli, sempre e comunque.